di sangue contadino assai lontano. La mia famiglia sotto il Gran Ducato, nella bella tenuta di Dolciano, a Mezzadria faceva il lavorato. Dalla collina al lago giù sul piano, a testa bassa e collo piegato. Le condizioni erano tanto meschine, ecco le mie radici contadine. L'orto lo chiamo delle ricordanze, per nobliare mai le mie radici. In Val di Chiana e nelle vicinanze dove io nacqui e di tanti amici, di quei tempi mi parlano usanze, quando non c'erano le falciatrici, e con pantalon si lavorava, poco ma genuino si mangiava. Già discendendo l'arco dei miei anni, assai deluso da tanto progresso, per evitar problemi e molti affanni, a coltivare l'orto mi son messo. In questo luogo che più di 1000 anni girò la pietra con l'acqua del fosso, presso la casa di Gianfranco Giorni, che se ci vieni sempre ci ritorni. Alla mattina, quando sorge il sole, danzano scintillii di colori, scendon dal pioppo brusio di parole lungo il Tevere un velo di vapori. Il canto del cuculo par che duole e gli uccelletti qui fanno all'amore. Il verde già dell'orto mi ristora, mi sento tanto bene. Gianfranco, uomo dotto e preparato, l'arte della scultura fa il suo vanto. Tien sempre il prato verde e ben rasato, alla forma e bellezza tiene tanto. Intorno a lui vorrebbe che il creato si sublimasse in forma d'un santo, ma gli imbecilli che lui non ama gli hanno tappato tutto il panorama. Di giorno in giorno lui si incupa e cruccia, vedendo il bello e il brutto tramutare. Tante amarezze sul suo cuore ammucchia, che il pensiero non può accettare. Quel brutto capannone è una macchia, che la sua mente non può cancellare. A tal simi di scempi non si perdona, di ciò tanto di assieme si ragiona. Il salice fa ombra, e dal suo viso una lama di luce lo rischiara. Parla con proprietà ed è deciso alla battaglia che ben prepara. Molti siamo dello stesso avviso, per la difesa d'una cosa rara, che ogni uomo ormai più spesso sente di tutelare salute, terra e ambiente. Così adombrato da mattina e sera trova la pace nel laboratorio, modella d'arte i bronzi con la cera e alla fine esce fuori il tesoro, bollente il rosso dentro la zuppiera, con scoppi e tanti fuochi color d'oro, poi l'impunità con l'arte scorda, ed ecco una bellissima colonna. All'acqua viola, sorride una cosa, dal prato all'orto, al cielo, alla collina, quando ci sei la mente si riposa, ogni cruccio o brutto pensier declina. Il merlo sulla querce si posa e l'usignolo canta sulla cima. L'ante, la cagna, con me ragiona, intelligente più di una persona. Ore belle passiamo in compagnia, approfondendo temi con ragioni. Franco modella Vergine Maria e l'angel bello dell'Annunciazione indica a dito la celesteria per dare a tutti noi la redenzione. E nell'amenità della mattina tolgo le erbacce e do una zappatina. In questo mondo tanto tribolato, di giorno in giorno il bene s'allontana. Dentro di noi abbiamo dimenticato del giusto vivere la vita nostrana. Ciò che un tempo ci venne insegnato, che l'onestà non fosse cosa vana, col consumismo tutto piace, ma non sappiamo più cos'è la pace. Forse saranno gli anni o l'esperienza d'una vita vissuta tra le genti, perché mi morde dentro la coscienza nel constatare certi avvenimenti privi di umanità e di intelligenza, come se fossero morti i sentimenti. Penso che sia stata una sciagura aver bistrattato la natura. Come posso esprimere le meraviglie del sol che sorge dal monte di dietro? Miriadi di colori con scintille se lo sguardo rivolgo allo sterpeto. Sulla collina dormono tante ville che resero al romano il tempo lieto, intanto a natte e zappo il raggio in viso, come angelo mi sento in paradiso. Poi
poi, se ripenso a tanto rumore, quando credevo di cambiare le genti, quell'esperienza d'amministratore ha smosso dentro me mille correnti. La cultura doveva essere il motore per arricchire i nostri sentimenti, ma col pensiero d'abbattere la miseria, prodotto abbiamo solo la materia. Mercati, ristoranti, snack bar, fabbriche, capannoni e discoteche, in massa tutti quanti a recità il consumismo come talpe ciechi. Ogni donna vuole essere una star, il giovane ha all'orecchio le greche. Questo è il costume ed il modo d'agire, non conta il vero, conta l'apparire. L'esempio di sto mondo scellerato ce l'hanno dato quelli del palazzo. Invece di educare, hanno insegnato ad arricchirsi e vivere nel sollazzo. Al gretto e prepotente è premiato, all'educato è giusto lo strapazzo. I miseriti son tutti mestieri, dai portaborse, ladri e faccendieri. Tutti agghindati dall'omologazione, perdemmo il vero e la genuinità, l'idolo sommo la televisione, e ben sublimati di pubblicità, cessò il cervello d'ogni paragone e non sapemmo più la realtà. Oddio, l'acqua mi sta procurando un guaio, ha inondato tutto lo zuccaio. Or son molt'anni che mi ribellai ai soprusi e alle imposizioni. Così m'accorsi e poi ne constatai che dai discorsi eran pie illusioni. Di quella esperienza cominciai con l'occhio a vedere altre visioni. Finito il tempo era della riscossa e non cantammo più bandiera rossa. 26 giugno di primo mattino, zappo le erbacce nel mezzo dell'orto. Oh, meraviglia, c'è un cocomerino che fra i tralci se ne sta nascosto, lo muove il vento e fa capolino, fra foglie e fiori che faranno presto e nasceranno tondi con vigore per sprigionare dentro il suo rossore. Quest'anno è andata male la stagione, le nubi hanno pianto in quantità, procurando alla terra una cagione, ma la natura sa quello che fa, e sono certo che la vegetazione darà i suoi frutti maturi a sazietà. Solo l'umano provoca tanti guai, ma la natura non tradisce mai. Mi siedo e poggio il mento sulla mano, ed estasiato osservo l'orto in fiore. Poi col pensiero vado un po' lontano a tante cose fatte con amore, rivedo i volti amici piano piano, ripenso al premio e al suo valore, quando ad anghiari la fucina d'arte, cultura propagava da ogni parte. A questo mondo tutto si interrompe, come scrisse Francesco l'Aretino, son tutte vane cose nostre pompe, che affrettano sempre più il declino, ma quando l'uomo l'equilibrio rompe, cose nefaste porta al suo cammino. Bisogna sempre guardare alle stelle per costruire e fare cose belle. Si può gioire per un filo d'erba, stupirsi a luccicar della rugiada, fare il bambino con a mela acerba cammina scalzi nella bianca strada. Tante emozioni l'orto mi riserva, che ogni lavoro sempre più m'aggrada. Ci vuole poco per essere contenti e dare pace ai nostri sentimenti. Annaffio, zappo e la schiena reclino, respiro odore di fieno facciato, rivedo nei miei occhi l'ozzigino che coglie i pomodori inginocchiato e i dispetti di quel ragazzino che rallegrava tutto il caseggiato, non stava fermo ma un istante, s'arrampicava sempre sulle piante. Ma sale allora una malinconia e la mia mente vaga nel passato. La giovinezza fu tutta armonia quando con Anna ero fidanzato. Di quegli anni sento la nostalgia, tutto presente, non dimenticato, di ricordar quel tempo mani stanco e di quei baci al cavallino bianco. Ogni cosa fugge come un lampo, rimane poco tempo per pensare, tutti siamo fatti con l'unico stampo e ci muoviamo come onda di mare. Ho scelto questa vita finché campo, vivo felice col mio lavorare, ma contento del poco e genuino e non mi cruccio se non ho quattro. Ho fatto tardi e il mio tempo vola, devo far fronte agli impegni presi,
Gianfranco parlerà dell'acqua viola e i progetti dei camaldavesi, che con gran lavorio di carriola resero campi ampi e ben difesi, dopo d'aver per bene l'acqua tolta, ma di ciò parleremo un'altra volta. Thank you.